A un anno dall'avvio, il Veneto fotografa i risultati intermedi del piano regionale Blue Crab Action Plan, nato per contrastare una delle più gravi emergenze ambientali, economiche e sociali degli ultimi anni, il granchio blu. I dati del progetto confermano una diffusione capillare in tutte le principali aree costiere lagunari del Veneto, con densità più elevate nel delta del Po e nella laguna nord di Venezia. Oltre 62.000 kg di specie aliene campionati tra giugno e novembre 2025, lungo 150 km di costa, tra mare, lagune e acque interne. Una specie invasiva praticamente impossibile da debellare, per questo l'obiettivo ora è trasformare il problema in un'opportunità. C'è una certezza, dicevo, qual è? Che questa specie non è possibile debellarla, quindi eradicarla del tutto, per cui c'è la convinzione e la consapevolezza che bisogna convivere con il granchio blu. Quindi l'obiettivo qual è? In primis è quello di mettere in sicurezza gli allevamenti di bivalvi. Quindi una volta raggiunto questo obiettivo, è logico che il granchio blu si può gestire diversamente, perché stiamo vedendo che c'è una filiera commerciale diciamo, che costituisce una bella opportunità e che quindi fa sì che questo problema possa diventare una risorsa. Secondo lo studio, il granchio blu mostra un'elevata capacità di adattamento, resiste a temperature tra meno di 10 e oltre 30 gradi e a forti variazioni di salinità. Per questo motivo la Regione annuncia ora un cambio di fase, strategie permanenti di contenimento, pesca selettiva e apertura a nuovi mercati, con l'obiettivo di ridurre l'impatto economico e trasformare parte del problema in opportunità. L'opportunità sia per il granchio blu ma per il pesce siluro è capire dove i mercati sono sensibili. Per esempio, ci sono mercati asiatici che sono molto sensibili al granchio blu, ci sono mercati tedeschi, polacchi, che sono molto sensibili al pesce siluro. Il pesce siluro sarà la prossima puntata di un grande problema, perché tutti i laghi fondamentalmente ne sono pieni, c'è anche però la possibilità di farlo diventare un'opportunità economica per i pescatori. Il mercato oggi è pronto per utilizzarlo e quindi da una parte insomma, lo catturiamo, una parte lo vendiamo, una parte lo utilizzeremo per qualcos'altro, insomma può nascere una filiera molto interessante, l'importante è stare vicino ai nostri pescatori.